Sono inarrestabile come Air Volume, Mega Volume e ciglia leggere. Sono la sognatrice, Flash Paradise da volume all'istante. Sono creativa con il mascara Bambi Eye Pierocchi da Cerbiatta. Sono forte come Voluminous per ciglia spesse e forti. Il tuo mascara rivela chi sei. Alza il volume con L'Oreal Paris. Tu vali.